Ciao, mi chiamo Franco, arrivo dalla provincia di Pavia, in Lombardia, ho 62 anni e sono felice di essere venuto in Moldavia a mettere a posto la mia bocca. Ultimamente ho affrontato il problema del bruxismo. Avevo consumato i miei denti e sono andato da un dentista in Italia, però non ho avuto soddisfazione. E allora involontariamente ho visto su dei canali TV la pubblicità del dottor Palmas, che mi ha colpito. Ho approfondito il discorso, ho guardato tantissimi video. Questo dottore mi sono sentito di dargli fiducia, gli ho dato fiducia e mi sono sentito di affrontare tutto il percorso a rimettere a posto la bocca. Sono arrivato con il primo step, un po' titubante, il posto nuovo, gente nuova, però l'ambiente mi è piaciuto, ho trovato anche un sacco di amici e fare delle belle risate e quindi mi sono ambientato e io vi porterò nel cuore.